Scatman's World E si parte E si parte Fioi Per il GP di Singapore Singapore Porca puttana Guarda quanto esterno devo andare Non può darmi Sorpasso illecito Cazzo Va bene Va bene Taglio Che inizio di merda signori Bellissimo inizio del cube Calma Inizio non bello Preveneziano Un taglio curva E un sorpasso illecito Guarda già quanto mi danno di differenza Fioi Mamma mia La difficoltà leggenda si sente Uh Il cube si butta E fa un sorpasso Degno del miglior cube Già piove signori Inizia già a piovere Pazzesco A Singapore Circuit In inglese puro Devo stare attento A non fare danni La cosa principale A non rompere La lala Anteriore E già piove Scusate ragazzi Possiamo riprendere Pardon Piccoli problemi comandiani Dai cazzo Ottavi Va bene Va bene Siamo leggenda Ricordiamo in una gara Difficilissima Non favorevole Ragazzi Non posso parlare troppo Prepaveramento I muretti Non vicini Di più L'importante È non perdere Troppo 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 Nei primi giri Primo giro andato La pioggia c'è Posso fare la mia gara Tranquilla Senza fare errori Macroscopici Prova l'esterno Button E ce la fa Cazzo Mamma mia Button Che sorpasso Dopo meno male Che mi sono difeso Abbastanza bene Super Jenson Button Campione del mondo 2009 Con la Brown GP Chiaramente Il come fa un po' Da tappo Fioi ma ripeto Difficoltà leggenda Queste Non ho ancora Un passo eccezionale Mamma mia Che sbaglio Taglio curva Non vorrei Forse la pioggia Vecchio scusa Ma Problemi ragazzi Ho spaccato Anche Dio Povero Scusa Scusate Ragazzi Ci sono problemi Non sto in pista Non sto in pista Non sto in pista Purtroppo No Fioi Capito D'accordo Metto le intermedie Subito Non sto in pista Fioi Non sto in pista Mamma mia ragazzi Che disastro Problemi serissimi Per Veneziano Vai boxe Si butta in box Il come un Vai Entrata scandalosa Mamma mia ragazzi Subito Acquazzone A Singapore Veloci Devo cambiare anche L'alettone Perdo un sacco Di tempo Mamma mia Quante posizioni Ho perso Ragazzi DRS Disabilitato Ma crisi Nera Per Veneziano Ci vedremo Mamma mia Cosa è venuto fuori Fioi Temporale Maestoso Fioi Subito Temporale Spaventoso Qui a Singapore Diciottesimi Siamo Siamo in crisi Nera Difficoltà Leggenda Tutto su un colpo E' venuto giù Il diluvio Universal Proprio E adesso Vediamo Se riusciamo a recuperare Ma sarà durissima Purtroppo La leggenda E' un po' così Infatti Ho bisogno di capire Cosa facciamo Per carità Aspettiamo Ma adesso La grande rimonta Però Sicuramente Esperto E' la più divertente Sta gara Mamma Come piove Signori Speriamo In una safety car Qualcosa Bisogna pregare Mamma mia Per il momento C'è quella pioggia E' durissima Fiore qua Temporale In arrivo Quindi sarà Da full wet Devo capire Nel momento giusto Quando metterò Le full wet Jolion E' recuperato Bene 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 Very good Come Siamo ancora in corsa Per qualche punto Irridato Mamma mia Come piove Adesso Signori Pioggia Pioggia disarmante Pioggia disarmante Come si slitta Come si slitta Fioi Sta scatenando Lira Delle del tempo Vediamo Come si slitta Carburante Insomma Una merda Non perdo Contatto Però neanche Guadagno Speriamo Speriamo La safety car Ragazzi L'unico modo Per entrare in corsa E poter usare La miscela Grassa Queste curve Le prendo Sempre di Merda No Non è proprio La mia gara Ok Mi fa piacere Per ora Nessun ritiro Cioè ragazzi È durissima Veramente È durissima È già un miracolo Tenere la posizione Per il momento Direi che queste gomme Vanno ancora bene Mi fa piacere Lo devo solo capire Quando fare la sosta È fondamentale Questo è ragazzi È fondamentale Non sto guidando Neanche malissimissimo Adesso Però ragazzi Non li prendo Non lo prendiamo 12esimo Non neanche male Però Chiaramente esperti Saremo Quinti o sesti Secco proprio Ah Ericsson La pista Sarà investita Da un temporale Entro 5 minuti Entro 5 minuti Sarà investita Da un temporale Quindi da valutare Da capire Per le full wet Adesso ci sono ancora Le caratteristiche Per la full wet È vero che piove Però è vero che Il tracciato è ancora Bagnato Ma da intermedio Pure proprio Noi stiamo calmi Era meglio avere Ericsson Davanti a Baton Però adesso Baton Se ne va Eh ve li faccio fatica Non ho il passo Oddio Non ho il passo Ancora da leggenda Però ho troppo Il passo d'esperto È un bel problema Questo ragazzi D'esperto Faccio pole vittoria La leggenda Invece soffro Per carità Ripeto Singapore è una gara Che vado a momenti A volte vado bene A volte vado di merda Ho bisogno di una bella Safety car Secondo me Per rimescolare Un po' tutto Comunque è arrivata Subito la pioggia Subito Subito Mi fa piacere Ancora da intermedio Ancora da intermedio Sto guadagnando Qualcosina Per fortuna Mamma mia Rischi incalcolabili Per sicurezza Mettiamo le full wet Che se Non dare i box Le ho già pronte Anche il rettilineo Ho difficoltà O la pista sta peggiorando O il cumer Incoglionito Che tensione ragazzi Che tensione Non posso permettermi Un altro ritiro L'unica cosa certa È questa Non riesco a prendere Ericsson Però che ha una Sauber Questo che mi spaventa Un po' Della difficoltà Leggenda Che ho sti difficoltà Dai cazzo Dai Lunghissimo Lunghissimo Sorry boss Sorry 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 a tutti In inglese pure Boh L'ingegnere deficiente La pista Si sta un po' asciugando Non so dove Però va bene Forse è il callo Comunque è caldissimo A Singapore Piene che si piove E così Noi sempre Dodicesimi Purtroppo Ah Dio mio Oh Dio mio Comunque la folle full wet non arriva, non c'è niente da fare, non ci sarà bisogno delle full wet. Troppo caldo, la pioggia arriva già asciutta, Dio Cristo, sull'asfalto. Un po' come in Malaisia. Dai, come Cristo Santo. Ti consigliamo di passare al Mix 2, carburante al Mix 2. Va bene. Allora, l'attenzione è davanti, ci sono problemi. Oddio, mi sono deconcentrato, calma come. E io vado a grassa, me ne sbatto le palle dei consigli dell'ingegnere. Oddio. Ma che succede? Rayconen ha problemi. Uh, devo sfruttarla questa? No. Cazzo. Ho spaccato un po' l'elettone, ma siamo decimi, no? Non sembra grave, ma cerca di non peggiorare la situazione. Undicesimi siamo. Il distacco dalla vettura d'avanti è 5. Cazzo. Che sfiga. Speravo di avere Button, invece era l'onso. L'onso e Rayconen hanno problemi, eh? Cazzo, ho rotto anche l'elettone nella... Va bene. Il kume c'è, signori, il kume c'è. Eh, gara è un po' di merda, comunque. Andiamo a metterla. No, ho sbagliato. Vediamo quali sono i consigli. Le full wet. Proviamo. Però la cagata dell'ingegnere di prima è una cagata. Full wet. Proviamo. Tanto non c'è nulla da perdere. A questo punto c'è un piano. Proviamo, però. Ok, direi che è il momento di passare alle gomme da bagnato, giusto? Qualcune pro... Ok, possiamo farti fermare a questo giro. Eh, uno! Mamma mia. C'è un ritiro. Full camera è fuori. Eccoci qua. Vai. No, safety car chiaramente non arriva. Safety car, che culo, sì! Va bene. Va bene, che se cambia le torne non è un problema. Adesso devo fare una rimonta incredibile. Vai, vai ora! Eh, sarà quasi impossibile però, eh. Mamma mia, diciannovesimi siamo. No, bisogna fare una rimonta forse un po' eccessiva, eh. Ve lo dico già. Anche perché io non ci sono notte, madonna. Mi scelta magra. Eh, doveva arrivare prima, forse. Quello non si capisce niente. La safety car la sta aspettando il leader, quindi puoi sorpassarla. Solpassa la safety car. Mamma mia, diluvio universale. Diluvio universale. Sì, però sono troppo lenti, cazzo. Dai! Non li prendiamo, se no, eh. Mamma mia, non si vede niente, fioi. Eh, niente, gara, così. No, non potete andare così lenti, però, fioi. Ma quella troia. Guarda che culo Verstappen aveva... Guarda che baboso. Verstappen aveva ancora le intermedie. Non li prenderemo mai, così. Ma vada, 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 non... Vada. A me vanno più lenti. Non li prendiamo, non li prendiamo, così. Quel porco di Jolion. Peccato, potevo recuperare qualche posizione, ma sti coglioni vanno lenti così. Dai, puttana, troia. Guarda, loro dove sono già. Quella zoccola. Zoccola. La pioggia diminuirà fra circa cinque minuti. Ecco. Mamma mia, che diluvio. Non c'erano capire, ci siamo già al dotticesimo giro. Speriamo di prenderli, cazzo. Siamo fuori da tutto, cazzo. Neanche tredicesimi. Eh, livello leggenda è un po' tosto, eh. Non li prenderemo mai. Pazzesca la cagata, però, che non capisca per chi va dagli ucci lenti. Ah, mamma mia, veramente è un casino a Singapore, comunque, eh. Ok, tutti sono accodati, adesso i primi. E ho Raikkonen che, però, in realtà... No, Raikkonen e Alonso doppiati, ma puttana, troia. Sono in mezzo a Gutierrez, fanculissimo. Mamma mia, che diluvio. Niente, finisce così, ormai. Purtroppo finisce così. Eh, vabbè, questo è lo sport. Occio. No. Ok, la safety car... Eh, purtroppo non li prendiamo, perché... Sti stronti sono andati a due all'ora. Eh, va a cagare, guarda, Raikkonen va a fa' culo. Dai, partiamo e basta. Ma vediamo se lo superavo. Eh, vedi, non posso. Anche se le faremo pedalizzati. Non puoi sorpassare il regime di safety car. No, non puoi sorpassare il regime di safety car. Vare, son. Vabbè. Abbiamo carbonati a sufficienza per altri tre giri Ma vaffanculo Sono davvero lì data bestia Fioi Vala va Ok E sono in fuga tanto Via lunghissimo Lungo lungo Venisce così una gara meschina Una gara di merda La leggenda è troppo tosta Perché devo tirare di più per prendere Sbaglio troppo Questa è la triste realtà raga Attenzione No Mamma mia però che andavo fuori anch'io Sedicesimo posto Recupero una posizione con un incidente di Gutierrez Eh c'ho quella pioggia Dove è arrivare prima Gara veramente così Adesso vediamo la prossima leggenda Speriamo di fare meglio Il distacco dalla vettura che ti precede è 5,5 secondi Adesso inizia l'ultimo giro Mai stato protagonista Su sta gara Mai stato protagonista Purtroppo questa è la triste realtà Final lap Ancora lungo La pioggia è anche diminuita Ma La depressione è tanta Ritirato a Monza Da pole position E qua Disastro Male male Allora mi supera anche No vabbè dai Almeno sedicesimi Sì Allora fine Quindicesimo in qualifica Sedicesimo in gara Passo da cioccolataio Vincere le gare Super cittadine Faccio sempre difficoltà Baku decimo Monte Carlo ritiro Singapore Sedicesimo Vince Gigi Hamilton Vince Gigione Pochi artifici Anche se piove Mamma mia La perda Mamma mia Pochi artifici Incredibili Per non In sedicesimo posto Molto Molto Amaro E va E' andata così E' andata proprio male Eh lo so Merdazza Hamilton Verstappen E Massa Siamo sesti E quinti Nella costruttoria Raga Un saluto Lo commento Ne veneziano Spero di fare meglio Nella prossima gara A leggenda Ciao Ciao